Fiera e Melcore, vince Ciullo e si classifica al primo posto, Tadami 2, Marini e Donati, Melcore, Gianluzzi Davide, Cocco, Tadami 2, Marini Gabriele e Donatis Matteo, Temasi Carlo Alberto, Viciato Giuseppe, Viciato Timmi Campi, Greco Lorenzo, Covertino, Tadami 2, Marini e Donatis, Eplasi Mattia, Vince Vicino, Tadami, De Luca Marco, Nestora Andrea, primo classificato Nocera, secondo De Brasi, terzi per i merito Magagnino, Manfredi, Manfredi, Tadami 2, Marini e Donati, Fondogio Arasci, Tadami 1 si preparano, Margone Paolo, De Donno Emanuele, Angelo, Tadami 3 si preparano, Calo Giuri Daniele, D'Amico Alessio, Grazie a tutti, grazie a tutti. Vince De Luca, Zultatami, Carbone Paolo, De Donno Emanuele, Grazie a tutti.